il gol del Bari con Caputo attenzione però il Gubbio in avanti Bazzoffio prova e dai rigori sul punto di battuta Graffiedi Graffiedi il gol del Gubbio accorcia le distanze la squadra di Simoni ora però Gubbio in avanti Buckel inare il rigore Buckel il gol di Marcel Buckel il pareggio del Gubbio